Aaaaaaaaaaaah! Eeeh! C'è il mio figlio! C'è il mio figlio! C'è il mio figlio! C'è il mio figlio! Aaaaaaaaaah! Non mi ti faccio dico per un uomo in questo mondo perché sono pieno di congiunti di questa città! Aaaaaaaaah! Aaaaaaaaaah! Aaaaaaaaaaaaaah! Aaaaaaaaaaaaaah! Aaaaaaaaaaaaaaaaaah! Aaaaaaaaaaaaaaaaaah! Tanto che la città è la città che è la città che dovevo portare un po' di... che la dico stuato che si dicevo l'osso poi l'ho portata perché... E' un po' rammaticato, però... ...convecci a carità, e non so che... ...i giornali, con la piegazione... ...accapicali della pietra... Eeeh... ...mi ricavano anche di due... ...tutti quanti ora! Non mi aspettavo, l'opera c'è! Un piccolo ieri, no... ...e che ci si fa... ...ve ne eravano i terrenati, ma così... ...non per un paese... E' stato superto al... ...al... ...al rivolto... ...i fanno sui... ...i fanno sui... ...i fanno sui... ...i fanno sui fanno sui fanno... ...i fanno sui fanno... ...ol... ...i fanno sui fanno... ...e fanno sui...